Bentornati alla terza conferenza del ciclo degli incontri Labirinti e Biblioteche che il Centro Hurtado ha organizzato quest'anno. Per la presentazione della lezione di questa sera lascio la parola al dottor Ronconi perché così introduca il tema e introduca anche il nostro relatore. Buonasera a tutti. Il nostro percorso labirintico aggiunge oggi un terzo tassello. Come si ricordano coloro che erano presenti, il primo era costituito da un libro di critica letteraria del XX secolo, Mimesis di Erich Auerbach, ce ne ha parlato il professor Ska. Un libro che ha un autore ebreo fuggito dalla Germania nazista, riparato in Turchia, formatosi come bibliotecario in un'università in cui ha insegnato uno dei più grandi esegeti e teologi cristiani dell'epoca. Il secondo tassello è stato per contro un'opera dei primissimi secoli del cristianesimo, forse il secondo secolo, ed è stata un'opera di un genere letterario così sfuggente da essere stato catalogato come lettera, come trattazione, come omelia e di un autore anonimo. Sto parlando della Adionieto, il cui destinatario, come ci ha spiegato la professoressa Manes, potrebbe tuttavia essere tranquillamente il cristiano contemporaneo. Il terzo tassello di questo percorso ci viene offerto stasera dal professor Begas, che già ringraziamo. Temporalmente compiamo un altro salto molto ampio. L'opera di stasera infatti si colloca quasi a metà cronologicamente tra Mimesis e Adionieto, in quel XIII secolo che si apre con la figura di Francesco d'Assisi e con tutto quello che ha significato per la storia della Chiesa e del cristianesimo, e si chiude con la stesura della Divina Commedia, un'opera che avrebbe potuto tranquillamente barattare il proprio titolo con quello del libro di stasera, Itinerario della mente verso Dio, scritto da Bonaventura da Bagnoregio, che di quel Francesco con cui si è aperto quel secolo sarà uno dei successori più illustri e significativi, come immagino ci parlerà il professore. Il professor Begas, vado rapidamente a presentarlo. Dopo la laurea in legge conseguita all'Università di Liegi, è entrato nella Compagnia di Gesù. Ha studiato filosofia all'Università di Lovanio e qui alla Gregoriana, poi teologia presso la Facoltà Gesuita di Bruxelles e al Centre Sèvres di Parigi, dove ha conseguito nel 2007 il dottorato in teologia. Dal 2012 è professore presso la nostra Facoltà di Teologia, incaricato della Cristologia e della Soteriologia. Autore di numerosi studi e articoli, è il curatore degli atti del convegno su Bonaventura, tenutosi qui nella nostra università nel novembre del 2017. E ancora ringraziandolo, gli cediamo la parola. Grazie per l'invito e grazie per la presentazione. La mia relazione comprenderà tre parti: una breve introduzione, l'analisi del testo, l'itinerarium e una breve conclusione. L'introduzione vi do semplicemente alcuni cenni bibliografici in 5 punti che trovate già elencati sullo slide, ma che adesso passeremo l'uno dopo l'altro. Bonaventura è nato a Bagnoregio, nella provincia di Viterbo, poi si è trasferito all'Università di Parigi, alla Facoltà delle Arti, dove probabilmente lì è entrato nell'ordine dei francescani e poi è passato alla Facoltà di Teologia, sempre a Parigi. Due grandi epoche poi possono suddividere la sua vita: un tempo di insegnamento dal 1248 al 1257, sempre all'Università di Parigi, e poi dopo la sua elezione come ministro generale dell'ordine francescano dal 1257 in poi. Ma ho menzionato qui un evento importante, 1259, quando lui decide di recarsi a Laverna per rivivere in qualche modo l'esperienza mistica di Francesco di Assisi. E da quel momento nella sua opera si nota l'impronta più marcata della figura e del significato di Francesco anche per il suo modo di fare teologia. Poi sarà fatto vescovo cardinale
1273 si reca al Concilio di Lione, che doveva rifare l'unità tra i latini e i greci, e lì muore. 4 capolavori, mi pare, 2 nel periodo accademico, il suo commento alle sentenze di Pietro Lombardo, che obbedisce al genere letterario della Question, e poi il Breviloquium, che conclude il periodo accademico, che obbedisce più allo stile dell'expositio della fede, di cui poi cerca di mostrare l'intelligibilità intrinseca. 2 capolavori nel periodo post-accademico, l'Itinerarium Mentis in Deum, centrato sul cammino dell'anima, anche se la dimensione della Chiesa non è assente, come vedremo, e le Collationes in Hexaemeron, che sarebbe piuttosto il cammino della Chiesa nella storia, che ha naturalmente ripercussioni sul cammino dell'anima. Dico solo qualcosa sul Breviloquium, che è rivelatore di un cristocentrismo trinitario storico-salvifico. Qui avete l'indice dell'opera, dopo un prologo ermeneutico, parte non dall'unità dell'essenza, ma immediatamente dalla Trinità di Dio, poi il mondo creatura di Dio, la corruzione del peccato, al centro, cristocentrismo, l'incarnazione del Verbo, e poi da questo scaturisce la grazia dello Spirito Santo, i rimedi sacramentali, il giudizio finale che ci riporta alla Trinità. Quindi cristocentrismo si vede dalla struttura, storico-salvifico, segue la storia della salvezza, anche trinitario, a causa di questo riferimento a ciò che lui chiama il triplice verbo, il verbo increato, in cui il Padre dice se stesso e tutte le cose, che non è il Padre ma che in questo senso rimanda al Padre, il verbo incarnato, che naturalmente è il Figlio, e il verbo ispirato, che è l'azione dello Spirito, che configura a Cristo e quindi rimanda alla dimensione dello Spirito, sapendo che per lui Gesù Cristo è il verbo incarnato, il verbo increato e il verbo ispirato. Con questo ho finito la parte introduttiva breve e entro nell'analisi del nostro testo, l'Itinerarium Mentis in Deum. Questo è il titolo sotto il quale è abitualmente conosciuto e diffuso. C'è un altro titolo che si trova tra il prologo e l'inizio della prima parte, Speculatio pauperis in deserto, speculazione di un povero nel deserto, che potrebbe essere stato il titolo originale. 4 punti nella mia presentazione dell'opera, vi darò prima alcune chiavi di lettura per entrare nell'opera, poi farò un primo percorso dell'itinerarium come itinerario dell'uomo in Dio, poi rileggerò tutto come, in fin dei conti, un itinerario in Cristo, e alla fine cercherò di dire qualcosa sul dono di ogni tappa dell'itinerarium, naturalmente in modo sintetico. Chiavi di lettura, 4 punti, qualcosa sul contesto, il punto di partenza e di arrivo dell'itinerarium, sempre la Trinità, e più precisamente ancora il Padre come fonte di tutta la Trinità, un cammino cristico e, quarto punto, dirò qualche parola sull'espressione speculazione di un povero nel deserto. Chiavi di lettura, il contesto, lui lo scrive o lo concepisce almeno come frutto di questo ritiro che fa sul Monte Laverna in settembre-ottobre 1259, nell'anniversario sia della morte di Francesco che dell'episodio delle stimmate. E dice lì, e ministro generale dell'ordine, sono venuto per cercare la pace, questa pace che si trova solo in Dio. Paolo VI, in un discorso dove analizza l'itinerarium nel 74, dice l'itinerarium ci propone un rifacimento dell'uomo. E per questo ho scelto questa immagine che mette in relazione creazione e nuova creazione, anche perché, secondo alcuni, Michelangelo rappresenta lì il Monte Laverna, lui era di quella regione, e se
è un modo di dire la creazione è già fatta sull'orizzonte sia dell'incarnazione che della passione. Quindi creazione, nuova creazione, rifacimento dell'uomo. Dalla Trinità alla Trinità c'è un incrocio degli itinerari nell'itinerarium, perché c'è l'itinerario di Dio nell'uomo, quello dell'incarnazione, manifestato specialmente nel prologo, e poi c'è il cammino dell'uomo in Dio, il primo rendendo possibile il secondo, che è significato dal mistero pasquale, dove dallo Spirito siamo configurati al Figlio Gesù Cristo e di là siamo ricondotti al Padre. Quindi un incrocio di due itinerari che fa passare dal Padre al Padre. Un cammino quindi cristico. Si tratta in fin dei conti di passare con Cristo crocifisso da questo mondo al Padre. E lì abbiamo due figure, sia nel prologo che nella settima parte, che emergono, Paolo e Francesco. Paolo con la famosa frase «Con Cristo sono confitto in croce, non sono più io che vivo, ma è Cristo che vive in me», e Francesco il momento delle stimate, dove dice Bonaventura, la sua mente, la mente patì nella carne, ciò che già viveva nella sua anima si manifesta anche nella sua carne con il dono delle stimate. Questo che si trova nel prologo e ripreso nella settima parte ci mostra che il cammino dell'itinerario è fondamentalmente un cammino cristico. Speculatio pauperis in deserto, in che senso utilizzare la parola speculazione? Lui ci indica la fonte biblica, la prima lettera ai Corinzi, capitolo 13, versetto 12, dove Paolo dice «Adesso, per il momento, vediamo come nello specchio, un giorno vedremo faccia a faccia». Quindi si tratta di cogliere il riflesso divino, del raggio divino in tutta la realtà. Da una parte guardare nello specchio, in tutta la realtà, quel raggio divino, ciò che lui chiama lo specchio esteriore, ma anche purificando lo specchio interiore che è la nostra anima, è più o meno sinonimo di contemplazione. Lui usa molte volte la parola contemplazione nel testo come più o meno equivalente a speculazione. Sempre la cosa contemplata, ma anche il punto di vista del contemplante. Con questo la totalità delle cose escala per ascendere a Dio, dirà Bonaventura, e così vediamo in che senso l'itinerarium è come una rilettura teologica del Cantico delle Creature di San Francesco d'Assisi. La Trinità creatrice riluce in tutta la realtà. Queste erano 4 chiavi di lettura per entrare nel testo. Adesso lo percorriamo come itinerario dell'uomo in Dio attraverso 3 grandi tappe che poi sono suddivise ognuna anche in 2. Prima le vestigia, le orme di Dio nel mondo fuori di me, poi l'immagine di Dio in me, nella mia anima, e poi la realtà di Dio attraverso i suoi nomi propri. Io cercherò di mostrare che queste 3 grandi tappe corrispondono a 3 dimensioni dell'uomo, 3 modi di essere o di conoscere, 3 modi di amare Dio, ma indicano anche un passaggio progressivo dall'esteriorità all'interiorità e dal catafatismo, da una teologia affermativa, all'apofatismo, una teologia negativa. 3 dimensioni dell'uomo microcosmo, un'antropologia tridimensionale, per dire che l'uomo è fondamentalmente un essere nel mondo, un essere spirituale e un essere per Dio. Essendo un essere nel mondo, è chiaro che se il mondo sta fuori di me, Bonaventura sa molto bene, e lo dice anche in un momento in modo esplicito nel testo, che quel mondo che è fuori di me è anche in me, perché io partecipo di tutta quella realtà che sta fuori di me come microcosmo. L'essere spirituale è veramente il luogo dell'interiorità, l'essere per Dio anche lì, ciò che è sopra di me in qualche modo, e Bonaventura lo sa, è anche in me, perché Dio abita in me. Quindi vediamo come l'essere spirituale
fa la connessione, il collegamento tra il nostro essere nel mondo e il nostro essere per Dio insieme nel nostro essere spirituale. Quindi un itinerario che deve coinvolgere la totalità della nostra umanità in tutte le sue dimensioni. Tre modi di essere e di conoscere, dice Bonaventura. Le cose hanno l'essere e hanno la loro verità nella cosa stessa, naturalmente, ma anche nell'intelligenza che conosce la cosa, quindi nell'oggetto ma anche nel soggetto, ma la verità ultima, l'essere ultimo di una cosa sta in Dio, nell'arte divino, nell'arte eterna, che ha concepito, che ha creato questa realtà. Quindi c'è l'oggetto, soggetto, nell'atto di conoscenza, ma anche l'intervento dell'illuminazione divina. Quindi una epistemologia tridimensionale, vediamo anche che siamo invitati nel percorso a mettere in atto tutte queste dimensioni del nostro atto di conoscere l'essere. Questo corrisponde anche, dice Bonaventura, a tre modi di amare Dio, amore tridimensionale. Le due prime tappe nei Vestigia è come amare con tutta l'anima, intesa come animalitas. La parte sull'immagine, l'anima, è amare Dio con tutto il cuore, con tutto lo spirito, e nella luce divina è come amare Dio con tutta la mente. Quindi l'itinerario permette di realizzare anche questa pienezza, questa tridimensionalità dell'amore per Dio, ma anche dell'amore del prossimo. Le due si incontrano naturalmente in Gesù Cristo, che sia mio Signore che mio fratello, quindi amare Gesù Cristo e amare Dio e il prossimo. Un cammino, l'itinerarium, che mi fa passare dall'esteriorità all'interiorità in due modi. Da una parte quando passo da una tappa all'altra del cammino. Le due prime tappe consistono a condurmi, dice lui, sulla via di Dio. Le due tappe successive a entrare nella verità di Dio. Le due tappe seguenti a trascendere nella conoscenza di Dio e, se volessimo prolungare con la settima, a riposare e a gustare Dio. E lo collega anche con la questione del tempo e della luce. Il primo tempo il vespro, il secondo tempo la mattina, terzo tempo mezzogiorno, una luce sempre più luminosa, ma l'ultimo, come vedremo, possiamo collocarlo con le tenebre, perché si tratta di passare con Cristo crocifisso da questo mondo al Padre. Quindi un passaggio dall'esteriorità all'interiorità, secondo che si passa da una tappa all'altra, ma anche in ogni tappa dove c'è sempre il momento per e il momento in, per le orme, nelle orme, per l'immagine, nell'immagine, per il nome, nel nome. Bonaventura ci dà due elementi per interpretare questo passaggio dal per al in, dice come passare dal Dio alfa al Dio omega e come passare da considerare le cose in relazione a altre cose o nella loro purezza. Possiamo forse riformularlo dicendo e passare dal momento dove andiamo dalle cose a Dio al momento in cui troviamo Dio nelle cose, stesso dal per al in. Catafatismo che porta a un apofatismo sempre maggiore. Guardate tre momenti in cui lui lo spiega mentre percorre l'opera. Nel prologo dice al suo lettore: non basta la lettura senza l'unzione. Non basta la speculazione senza la devozione, non basta la ricerca senza l'ammirazione, non basta la considerazione senza l'esultanza, eccetera. Cioè non basta l'uno senza l'altro, ci vuole l'una e l'altra. Quando arriva nella settima parte, in due momenti fa fare un passo supplementare. Lui dice: adesso bisogna dare poco all'immagine e molto all'unzione spirituale, poco alla lingua e molto alla gioia, poco alla parola e ai libri e tutto al dono di Dio. Non siamo più già l'uno e l'altro, ma poco all'uno e molto, se non già tutto, all'altro. Nell'ultimo passo
lui dice, interroga la grazia, non la dottrina, il desiderio, non l'intelletto, il gemito della preghiera, non lo studio della lettera, lo sposo, non il maestro. Lì siamo realmente non più l'uno, ma solo l'altro. Siamo all'apice del cammino, dell'itinerarium. Quindi c'è una progressione nell'opera che va nella direzione di una teologia sempre più apofatica. Lui dice l'amore segue sempre la spoliazione e quindi mi porta più vicino al mistero. Adesso faccio una nuova rilettura dell'itinerarium e questo è forse il punto più originale della mia presentazione, come un itinerario in Cristo, Cristo come nostra scala in tutte le tappe, come nostro maestro in tutte le tappe, come sommo sacerdote in tutte le tappe. E vedete che ho sollecitato il triplice munus, Cristo come re, profeta e sacerdote. Cristo scala la triplice sostanza in Cristo come condizione di possibilità dell'itinerario. Lui dice, questo itinerario che vi propongo riguarda la triplice sostanza in Cristo, che è la nostra scala, ossia corporale, corrisponde alle due prime tappe, spirituale, le due tappe ultime, e divina, le due tappe seguenti. Cioè il corpo di Cristo, la sua anima umana, e tutti e due formano la natura umana di Cristo, e poi la sua divinità. Non state sorpresi se lui parla di triplice sostanza, è comune nel Medioevo, lo troviamo in lombardo e in tanti altri, sanno bene che ci sono due nature, umana e divina, lui lo dice esplicitamente nell'itinerarium, ma quando vogliono distinguere corpo, anima e divinità, usano l'espressione tre sostanze. Quindi interessante, ci propone un itinerario che sarà in tutta la realtà di Cristo, cominciando dall'umanità per andare alla divinità e iniziando dalla cosa più umile, la corporeità, poi l'anima, poi la divinità. E dice, Cristo è questa scala riparatrice della scala precedente che è stata spezzata dal peccato di Adamo. Cristo è nostra scala. Quindi sta mostrando che la realtà dell'incarnazione, del cammino di Dio verso di noi, è ciò che veramente rende possibile per noi di rifare tutto questo cammino ascendente attraverso tutta la realtà assunta da Cristo per trovarci Dio. Cristo, anche nostro maestro, la triplice teologia, lui dice, Gesù Cristo ci ha offerto la scienza della verità con tre forme della teologia, simbolica, propria e mistica, affinché con la teologia simbolica usiamo rettamente le cose sensibili, sono le due prime tappe, con la teologia propria usiamo rettamente le cose intelligibili, come capisco il testo, terza e quarta parte, e con la teologia mistica siamo rapiti negli eccessi sovrarazionali, la quinta, sesta e settima parte. Quindi lui è il nostro maestro durante tutto il percorso dell'itinerario attraverso le varie tappe. Questo corrisponde anche alle tre vie classiche, la via purgativa, la via illuminativa, la via unitiva. L'itinerarium mi aiuta a ritrovare il mondo, due prime tappe, a ritrovare me stesso, due tappe seguenti, a ritrovare Dio, le due tappe successive. Nostra scala, nostro maestro, anche nostro sommo sacerdote, anche se lì è molto più allusivo, quindi è una interpretazione che faccio a partire dagli elementi che lui ci dà. Dice coloro che si sono esercitati nel primo modo, le due prime tappe, sono già entrati nell'atrio davanti al tabernacolo. Le due tappe successive è entrato nel santuario. Le due tappe ultime è entrato nel Santo dei Santi, cioè l'immagine del Tempio di Gerusalemme, avendo dietro la lettera agli Ebrei, che rilegge Gesù come sommo sacerdote. Quindi Cristo è colui che mi fa passare fino a arrivare al Santo dei Santi. E dice alla fine, Cristo è come il propiziatorio collocato sopra l'arca di Dio, sono nel cuore del Santo dei Santi. Quindi Cristo, nostra scala, nostro maestro, nostro sommo sacerdote, il cammino è cristico e
percorrerlo e percorrere tutta la realtà di Cristo. Adesso l'ultimo punto, quando cerco di presentarvi brevemente il dono di ogni tappa dell'itinerario. Qui avete le 7 tappe, quindi avendo suddiviso sempre quelle che lo erano, vedete sullo schermo che ho messo in grassetto il primo, il quarto e il settimo, perché credo che anche in questo caso, come spesso in Bonaventura, l'inizio, la fine e il centro di questo candelabro a 7 bracci è determinante. Quindi Dio in ogni cosa, al centro la guarigione dei sensi, la relazione sponsale e l'inabitazione trinitaria, la ultima, la Pasqua con Cristo nello Spirito verso il Padre. Adesso è un testo estremamente ricco, quindi ho selezionato delle cose, una selezione che come ogni scelta ha anche la sua parte di arbitrarietà. Per le vestigia, per le orme, arrivare a Dio per le orme, Dio in tutte le cose. Prima citazione, lui dice, colui che non è illuminato dagli innumerevoli splendori delle creature è cieco. Colui che non si scuote per le tante voci è sordo, colui che per tutte queste meraviglie non loda Dio è muto, colui che ha tanti segni non avverte il primo principio è stolto. Notate che sono le categorie che Gesù guarisce nel Vangelo, i ciechi, i sordi, i muti. Quando vuole esprimerlo in modo positivo, nel seguito del testo dice apri dunque gli occhi, tendi le orecchie dello Spirito, sciogli le tue labbra, eccita il tuo cuore, perché tu veda, ascolti, lodi, ami e veneri, esalti e onori il tuo Dio in tutte le creature. Quindi Dio in tutte le cose, per questo ho messo anche l'immagine del cantico delle creature. Ci troviamo difatti davanti a una rilettura di questo percorso. Nelle vestigia, la contuizione, il contuire Dio, lui dice tutte queste cose della realtà del mondo fuori di me sono segni divinamente offerti per contuire Dio. E che cosa significa contuire Dio? Vi ho messo 2 definizioni che danno 2 aspetti complementari della stessa realtà. Padre Todisco dice la contuizione è percezione o intuizione dell'essere infinito in e attraverso l'essere finito. Quindi la contuizione è percepire Dio in tutte le cose. Professore Malaguti capovolge la cosa dicendo la contuizione che cosa è? Vedere il mondo nella luce del principio è ciò che Bonaventura chiama contuizio. Quindi Padre Todisco, Dio in tutte le cose, Professore Malaguti, tutte le cose in Dio, nella luce di Dio. Sono i 2 aspetti della contuizione bonaventuriana. Terza tappa per l'immagine, l'analogia trinitaria dell'anima. Chiedo scusa che il testo sarà un po' più lungo per un PowerPoint, mi sembra forse una cosa un po' meno originale e già largamente se lo può trovare in Agostino e quando riparte dell'anima con le sue facoltà dice dalla memoria nasce l'intelligenza che ne è figlia perché poiché noi conosciamo quando la similitudine della cosa che è nella mia memoria si riflette nell'intelletto e diviene verbo, parola, concetto, dalla memoria e dall'intelligenza aspira l'amore come vincolo dell'una e dell'altra, cioè della similitudine della cosa che è arrivata con i sensi nella mia memoria e del verbo che la comprende. Queste 3 potenze della mia anima sono consustanziali, coeguali, coeve, compenetrandosi mutuamente e questo naturalmente permette di intuire la Trinità, il Padre, il Verbo e l'amore, che sono, o lo Spirito Santo, che sono 3 persone coeterne, coeguali, consustanziali e anche in compenetrazione reciproca, cioè in pericoresi o circumincessione. Ma questo non mi sembra particolarmente originale di Bonaventura. Più interessante la quarta, come dicevo, il centro dell'itinerarium, nell'immagine, li svilupperò 3 punti, Cristo medico, la guarigione dei sensi,
lo sposo e la sposa, lì vediamo emergere la dimensione ecclesiale che non è assente dell'itinerarium e infine l'inabitazione trinitaria con una relazione personalizzata con ogni persona divina. Cristo medico, la guarigione dei sensi. Lui dice: l'anima, quando per la fede crede in Cristo, come verbo increato, il verbo in cui il Padre ha pronunciato se stesso e tutte le cose, che è verbo e splendore del Padre, recupera l'udito e la vista spirituali, le due facoltà essenziali della comprensione. Sospirando poi nella speranza di vedere il verbo ispirato, recupera attraverso desiderio e affetto l'odorato spirituale, mentre accoglie nell'amore il verbo incarnato, recupera il gusto e il tatto. Quindi ci mostra un Cristo medico che viene guarire, farci recuperare i 5 sensi spirituali che ci permettono di intendere correttamente la realtà. Questo è interessante perché è un punto comune a tutte le tradizioni spirituali, anche pensate all'Oriente cristiano, con l'esicasmo c'è anche una guarigione dei sensi. Lo sposo e la sposa, e lì appare la dimensione della Chiesa e della Gerusalemme celeste, riacquistati questi sensi spirituali, mentre vede, sente, odora, gusta e abbraccia il suo sposo, la sposa può giubilare come la sposa del cantico dei cantici. E precisa immediatamente dopo, l'amore di Dio e del prossimo si fondono nell'amore dello sposo della Chiesa, Gesù Cristo, lui che è anche sommo gerarca, che purifica le 2 prime tappe, che illumina le 2 seguenti, che perfeziona le 2 ultime, la sposa, cioè la Chiesa tutta e ogni anima santa. Quindi entriamo in questa relazione sponsale tra l'anima e Cristo, tra la Chiesa e il suo sposo. Quindi il cammino dell'anima è integrato nel cammino della Chiesa verso la Gerusalemme celeste. E lì, già nella quarta parte, l'anima può riposare e dormire in pace finché si svegli. Lo sposo aspetta il momento della sua sveglia. Terzo elemento di questo quarto capitolo, l'inabitazione trinitaria. L'anima come casa di Dio è divenuta figlia di Dio Padre, amica e sposa, membro del Cristo testa, sorella coerede, tempio dello Spirito Santo. È molto frequente in Bonaventura, vi sembra forse dato per scontato oggi, ma non lo era all'epoca, dove per un principio che si chiama dell'unità dell'operazione ad extra della Trinità si pensava che abbiamo una relazione con la Trinità indivisa, non abbiamo una relazione particolare con Padre, Figlio e Spirito Santo. Lui conosce e usa anche questo principio che era comune, ma ogni volta che può è portato spontaneamente a sottolineare un tipo di relazione diversa con ogni persona divina, figlio del Padre, membro del Cristo, Tempio dello Spirito Santo. La quinta parte, per il nome di Dio, ho selezionato cose che si dicano all'inizio, che sono molto suggestive, mi sembra, quando lui riflette sui 2 nomi propri di Dio, l'essere e la bontà. Dice: l'essere è il nome proprio di Dio rivelato nell'Antico Testamento. La bontà è il nome proprio di Dio rivelato nel Nuovo Testamento. L'uno da Mosè, l'altro da Gesù. Dice Damasceno, che mette come nome proprio l'essere, segue Mosè. Dionigi, che mette come nome proprio la bontà, segue Gesù. Il primo mi fa intendere l'unità dell'essenza, il secondo la pluralità delle persone. Allora tutti e 2 rimangono nomi propri di Dio, ovviamente. Il Nuovo Testamento non cancella l'Antico, però dire che questo è dato da Gesù nel Nuovo Testamento mostra chiaramente la preferenza per il nome proprio della bontà. Diremo forse oggi l'amore. Sesta tappa nel nome di Dio. Ho messo in risalto il fatto che lui connette la riflessione sulla Trinità, le proprietà essenziali e personali di Dio, in rapporto con la relazione tra umanità e divinità in Gesù Cristo, la relazione tra Trinità e incarnazione. E mostra in questo capitolo
che nel paradosso della Trinità, e lui vede già un paradosso a livello dell'essenza, più ancora a livello della pluralità delle persone, fonda il paradosso di Cristo, della sua incarnazione e passione, dice altrove che non si può intendere l'incarnazione senza la Trinità, fonda il paradosso dell'uomo come essere spirituale e corporeo e fonda il paradosso del reale, tutta la questione dell'uno e del molteplice, la grande questione filosofica, come il molteplice può derivare dall'uno. Il mistero della Trinità mi permette, come radice originaria, di intendere meglio queste cose. Arriviamo alla ultima tappa, l'Eccesus, il riposo, la Pasqua con Cristo crocifisso da questo mondo al Padre. Lo farò in 3 punti, qualche riflessione sull'Eccesus, sul crocifisso come rivelazione e ricapitolazione, e poi la Pasqua con Cristo nello Spirito verso il Padre. Eccesus è interessante perché da una parte è la traduzione latina della parola estasi dello pseudo Dionigi, ma bisogna sapere che nel racconto della trasfigurazione, nel terzo Vangelo, secondo Luca, commentato da Bonaventura, hanno tradotto la parola esodo con la parola Eccesus. Si dice che Mosè e Elia stavano discutendo con Gesù del suo esodo che doveva compiersi a Gerusalemme. Hanno tradotto con Eccesus. E lui nel commento a Luca riflette sul senso di questo eccesso. Eccesso della passione, eccesso di umiltà, eccesso di povertà, eccesso di dolore, eccesso di amore. E dice questo eccesso Gesù l'ha compiuto a Gerusalemme quando è stato crocifisso. Quindi, anche se riprende l'espressione dello pseudo Dionigi, alla luce del percorso cristico che abbiamo visto di Paolo e di Francesco, è profondamente trasformato perché questo eccesso ultimo che dobbiamo vivere è passare con Cristo crocifisso da questo mondo al Padre, e questo è opera dello Spirito Santo. Il crocifisso è anche rivelazione e ricapitolazione di tutto il percorso, perché c'è l'umiltà della sua carne, le 2 prime tappe, c'è l'obbedienza della sua anima, le 2 tappe successive, c'è la rivelazione della divinità con il nome di amore o di bontà, le 2 ultime tappe. Quindi veramente questa contemplazione all'apice del cammino del Cristo crocifisso è rivelazione e ricapitolazione di tutto l'itinerario. Si tratta, in fin dei conti, di fare la Pasqua con Cristo nello Spirito al Padre. Dice: moriamo ed entriamo nella tenebre, nella caligine, imponiamo silenzio alle sollecitudini, alle concupiscenze, ai fantasmi, passiamo con Cristo crocifisso da questo mondo al Padre, affinché, mostrato a noi il Padre, diciamo con Filippo, questo ci basta. Quindi si tratta di morire, ma non solo del morire della teologia apofatica nella tradizione dello pseudo Dionigi, ma di un morire con Cristo, quindi una reinterpretazione di questo momento in cui passiamo con Lui al Padre. Conclusione in 3 punti, ritorno sull'incrocio degli itinerari, cerco di mostrare che l'itinerarium in qualche modo realizza l'itinerario battesimale, la grazia del nostro battesimo, e poi, come siamo in un centro che si chiama Fede e Cultura, ho pensato qualche piccola apertura sulla storia degli effetti in relazione con Tommaso d'Aquino. Incrocio degli itinerari, quindi Dio nell'uomo e l'uomo in Dio. Credo che abbiamo visto che è proprio a motivo del cammino che Dio ha fatto verso l'uomo, che Cristo ha fatto assumendo tutta la realtà, che possiamo fare questo cammino dell'uomo in Dio. L'itinerario che propone Bonaventura deve essere completo, per questo ho messo la frase di Blondel, che un po' capovolge l'adagio di Aristotele, che diceva è necessario fermarsi, ma lui lo diceva quando io ritorno alla causa prima. Blondel dice è impossibile fermarsi nella logica dell'azione, e lo stesso nell'itinerario di Bonaventura. Non dobbiamo fermarci se non l'idolo prende il posto dell'icona. Se io mi fermo alle 2 prime tappe, il mondo fuori di me, la creazione, e rimango lì, non è più un'icona, diviene un idolo.
È esattamente quello che Paolo VI ha messo in risalto nel suo discorso del 74, dice Bonaventura rispetto a ciò che i nostri contemporanei dell'epoca vogliono a volte fare, ci obbliga a proseguire il cammino verso il termine, se non ha senso. Un itinerario battesimale in quanto è umano, cristico e trinitario. Per Bonaventura Cristo è il totum integrale, il tutto integrale, quindi siamo stati invitati a attraversare la realtà integralmente, senza saltare nessuna tappa, a implicare, l'abbiamo visto, l'uomo integrale in tutta la sua realtà e nell'unità del sapere e dell'esperienza, della teologia e della mistica, altra sottolineatura di Paolo VI nel suo discorso. La cristologia qui, mentre quella del Breviloquium che ho proiettato all'inizio era una cristologia dall'alto, discendente essenzialmente, qui è ascendente e pasquale, perché partiamo dalla umanità verso la divinità, corpo, anima e poi divinità di Cristo. È molto importante il fatto che Dionigi viene riletto alla luce di Francesco, ho già insistito su questo punto, e che l'itinerario in fin dei conti è una configurazione esistenziale a Cristo nella sua Pasqua, e questo è esattamente la grazia del battesimo. Quindi l'itinerario ci propone di vivere la grazia del nostro battesimo. E anche una cristologia e una vita spirituale trinitaria. Si tratta di passare con Cristo nello Spirito al Padre, e questo è anche esattamente la grazia che ci propone il battesimo, quindi di nuovo l'itinerarium come modo di vivere la nostra vocazione battesimale. Finisco con questa apertura e qualche ipotesi che propongo semplicemente a voi. Interessante che nella storia degli effetti il peso che la Chiesa ha dato a Tommaso d'Aquino è imparagonabilmente più importante di quello dato a Bonaventura. D'altra parte, quando la tradizione ha dovuto dare un nome a questi due dottori, ha chiamato il primo dottore serafico e il secondo dottore angelico. Interessante perché nella gerarchia delle creature spirituali dello pseudo Dionigi, conosciuti da tutti all'epoca, il serafico è il più alto, il più vicino a Dio, ma anche colui che ha la forma con le sue ali della croce, mentre l'angelo è il più basso, il più vicino all'uomo. Interessante il modo in cui si è percepito i due pensatori, anche se si dava più peso al secondo. Secondo punto, c'è nella vita di Tommaso un momento molto interessante, è l'esperienza mistica che fa il 6 dicembre 1273. Dopo questa esperienza mistica, lui considera che tutto quello che ha scritto, e sta scrivendo la somma di teologia, è paglia o pulla, e decide di non più scrivere. Quindi la somma non è finita, non perché è morto, ma perché ha deciso 4 mesi prima di non più scrivere. Cioè vediamo un'esperienza spirituale, mistica, apofatica, che entra in conflitto in qualche modo con il modo catafatico di fare teologia accademica, perché sta facendo la somma che obbedisce alla regola della questione disputata. La mia ipotesi è che lui anticipa nell'esperienza spirituale, Tommaso, ciò che avverrà nella modernità, questa spaccatura tra esperienza mistica e teologia, e anche in parte Bibbia, tra esperienza spirituale e teologia di scuola, teologia accademica. Lo ha vissuto nella propria esperienza. Credo che in Bonaventura l'abbiamo visto nell'itinerario, ma si potrebbe dire lo stesso con altre opere. Teologia e mistica sono talmente unite e intrecciate che questo non avrebbe potuto succedere, che l'esperienza mistica entra in conflitto in qualche modo con l'attività accademica. Terzo elemento, nel Breviloquium, già nel 1257, si nota che Bonaventura abbandona lo stile della questione disputata, che è una teologia di scuola, una teologia di tipo universitario, la questione disputata. Cerca di trovare un modo di fare teologia forse più consono con quello della scrittura, quello dell'esposizione, lascia che Dio si rivela come si è rivelato, perciò comincia dalla Trinità.
Nell'itinerarium lo vediamo cercare ancora un altro genere un po' letterario, fare lo stesso nell'Hexaemeron. E Benedetto XVI, che ha fatto la sua tesi di abilitazione su Bonaventura, dice: con Bonaventura usciamo dalla scolastica. Quindi ha tentato vari modi di fare una teologia che non sia una teologia di scuola, mentre naturalmente questa teologia di scuola ha continuato fino al XX secolo. Quindi forse ci offre qualche piste possibili per un altro modo di fare teologia sul quale ancora oggi si riflette nuovamente. Come ultima immagine ho messo quella con la citazione di Giovanni 14,8, stende nobis patrem et sufficit nobis, la frase di Filippo a Gesù, mostra a noi il Padre e questo ci basta. L'ho messo perché credo che ricapitola l'itinerario. Partiamo dal Padre dei lumi, è quasi la prima frase, e torniamo al Padre e questo ci basta. L'ho messo anche forse per un altro motivo, che ho pensato che dopo 45 minuti nella vostra anima c'è qualcuno che dice sufficit nobis. Quindi vi ringrazio.